No, senza un po' di... Vai Giova, dai! Vai Giova! Ma se è giusto? Ma se è giusto? Ma se è giusto? Perché se è giusto? Ma se è giusto? Sì! Dai! Pizzi, ricorda di cosa ti ho detto? Vi vogliamo far entrare, si vanno a riscaldare di là Il mister ci sta? Vi vuol far entrare, si riscaldano Ragazzi, qua piano piano Piano, taglia la mano dove la metti Piano, taglia la mano dove la metti Piano, taglia la mano Sì! Va bene, va bene, va bene Dai, va bene Dai, bravissimo Dai, bravissimo Dai, gioco, dai Tranquillo, però Dai, gioco, dai Dai, gioco Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti